Muori dall'aria, fatti, devi uscire dall'aria il pallone. Tommaso, vai, muori dall'aria. Adesso, vai, vai adesso. Poi, devo guardare chi c'è. Vito, Vito, Vito. Gioca con il centrale. Dai, Nicolò. Vittorio, prendi questa palla. Ah, Nicolò. Vespa, vespa. In avanti, vai. Di nuovo. Perfetto, non importa. Corsa, corsa. Oh, Toscani, quella palla di arriva la devi prendertela. Non la devi per passare. Ok? Vespa, vespa, vengi. Vespa, vengi. Vespa, vengi. Vengi e abbassati. Fatela toccare, va. Nicolò, stai stretto. Nicolò. Nicolò, stai stretto. Anche te. Vespa. Vespa. Ben fretta, vengi, vengi. Ben fretta. Dai, dai, ragazzi, dai, giù, sveglia, eh, ribatti, fatte la sopra, dai, tienila, tienila, bravi istimo, bravi, va bene, bravo, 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 bis ми lì, vai, lascia dietro, bis unico oh adesso basta ancora dentro bravo Cristiani cosa stai facendo lì giocaci Brunello Brunello a Brunello bravo la punta la punta bravo mi stai facendo la punta non stai facendo la punta bravo prendimi prendimi guarda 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 stai gioccare la prima stai gioccare la prima la coppoli dall'aria non la passai ma allora scusa eh perché non l'ho ancora capito la coppola te la devi passare fuori dall'aria vai guarda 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 ok adesso Non devi tagliare la palla. Bravo. Bravo, Prigini. Oh, stai più distanza? Oh, guarda me. C'è la palla, Prigini qua. Non mi vado a un centimetro. Guarda me, mi stasco. Me la faccio dare. Vai, Mipo. Vai, Mipo. Vai, Mipo. Mercani, spiegami cosa serviti. Guarda dove hai dieci. Oh, guarda qua. Anche te, Prigini. Niccolò, non servia niente. Vieni di qua. Vieni di qua. Bravo. Mercani, partire da la palla. Niccolò, il primo controllo lo faccio in avanti. Bravo. Bravo. Bravo, venga. Vieni. Vieni.